il simbolo di queste salve è la salsiccia e le salve sono una vita locale e un'unica mince e un'unica bravo bravo facciamoci a dire a tutti aspetta aspetta guardate qua aspetta aspetta ok scusate un secondo se fate un passo indietro soltanto solo un passo forse due forse due ok i consiglieri comunali per favore sia ci sono i consiglieri comunali in piazza se vengono facciamo una foto si la vita è tutto il fin che noi giochiamo che noi giochiamo sempre noi giochiamo sempre noi giochiamo che noi giochiamo fin da quando giochiamo che la vita è tutto il fin che sento vivi con le emozioni perché con chi è giー che si è all'unico e radichiamo che ti la vita è tutto che ci sono che noi giochiamo Grazie.